Potea! Eh? Ciò che vi è buona? Balla a casa con il tuo spinto ai tuoi! Ahia, bella a casa con il suo mondo vicono a cingai! Tu ne è bella a casa! L'azio è la cucina di qui! Bella a casa con il mare! Non è bella a casa con il tuo azzurro, non è bella? Leo, non è bella a casa con il tuo azzurro! Eh? Non è bella a casa con il tuo azzurro! Non.. Dis aposto! Chiacumbergeri Grazie a tutti.